Sono l'unica cosa che si pone tra la città. Il caos. Ragazzi, non potete postare meme sulla chat generale. Pena il vostro ban. Buongiorno, signor Wayne. Ti va di misurare il mio salsicciotto con questa latina di Monster? Robin, non chiamarmi così quando sono su Discord. Ah, vuoi che ti chiami col tuo vero nome, Bruce Wayne? È un po' uno scioglilingua, ma ci sono abituato. Bro, scusami, cosa ci fa Bruce Wayne a casa di Batman? Taci! Robin, non so se te ne sei accorto, ma sono impegnato a fare il moderatore su Discord. Sei sempre su Discord a bannare gente e a chiedere a ragazzi effemminati se vogliono giocare all'eroe con te in privato. In caso tu te lo sia dimenticato, siamo in quarantena adesso. Devo lavorare da casa. Dovresti occuparti del crimine. Il crimine è anche online. Questo tizio ha postato un meme in cui prendeva in giro i moderatori di Discord. Pensi che gliela possa far passare liscia? È rimasto almeno qualcuno sul tuo server. Erano tutti depravati. Per mille improbabilità, Batman. Qualcuno è appena entrato nel tuo server. Joker! Pensavo di averti bannato. Batman, ho altri 47 account con cui darti fastidio. Che cosa vuoi, Joker? Va bene, Batman. Te iludirò. Sai, mio padre era un gamer, quindi era molto violento. Joker, fai al punto! Va bene, Batman. Se non mi regali un mese di Discord Nitro, dirò la parola che inizia con M. Questa volta è troppo! Ma la scorsa volta ha fatto esplodere un ospedale. Ah, questo è ancora peggio! Allora, che cosa farai, Batman? Joker, io non mi posso permettere Nitro! Cosa? Pensavo fossi ricco! Mi devi 50 sacchi! Ho fatto dei criptoinvestimenti finiti male! Quel cane era troppo divertente! Mi sono trasferito da Robin numero 7! Ehm, che è successo agli altri Robin? Tutti morti! Ah, vedo che hai un nuovo tirapiedi, Batman. Ok, ho giusto il tiro. Non dirò la parola da gamer se mi mostri una foto delle cosce di Robin. No, Batman, quelle sono per gli OnlyFans! Cosa sei, gay o cosa, Joker? Non se ne parla! Non sono io quello che veste in spandex i propri contegniucci, Batman. Li accodisco, cioè all'ino per combattere la feccia come te! Già, perché la mia uniforme non prevede pantaloni? Se io sono cresciuto senza parenti, puoi avere il culo ai 420! Tutto questo potere da moda e nessun modo in cui fermarmi. Batcomputer traccia il suo IP. Cosa? Posizione trovata. Perché vuoi dire quella parola? Batman, aspetta! E dai, Batman, ti sta solo trollando! Non c'è posto per i meme su Discord, Robin! Cos'hai da ridere, Joker? Quello che volevo era solo una foto delle cosce di Robin. E tu me l'hai portato da me tutto ad un pezzo. Per farci cosa, Joker? Per mostrare che in fondo sono tutti gay come lo sei tu! Batman, non sono io che faccio lo speleologo con i buchi di Robin. E tu me l'hai portato da me tutto!